Walter Veltroni, dopo il concerto ritrovato di De André siamo a quello perduto di Dalla. Da dove arriva questo progetto e quindi qual è stata la genesi di questo documentario sul concerto? Ma la genesi è un ritrovamento, sono stati ritrovati i nastri di questo concerto e quindi abbiamo fatto un po' la stessa operazione che abbiamo fatto nell'altro caso, cioè abbiamo trovato delle testimonianze, come se fosse archeologia, no? Delle testimonianze di un tempo perduto e apparentemente smarrito, per cui sia il concerto di Fabrizio con la PFM che non aveva nessuna documentazione visiva, sia questo che ne aveva una minima, praticamente era come se non si fossero svolti, e invece così li abbiamo eternalizzati, cioè vivranno per sempre. E questo per me è affascinante perché mi piace il lavoro sulla memoria e soprattutto sulla memoria del tempo che abbiamo vissuto e conosciuto. E poi è un grande concerto, è un grande concerto, è musica meravigliosa e ritrovarla con il lavoro che abbiamo fatto sul suono, che è stato portato ai livelli Atmos, insomma, rende tutta la forza, la potenza, al tempo stesso la grazia della musica di Lucio. Secondo lei, proprio parlando di memoria, perché c'è questo forte legame tra la memoria e la musica di Dalla, come poteva essere anche quella Ma di perché la André? musica è uno degli agenti evocatori di memoria più potenti. Gli odori, la musica, certe voci, no? Però la musica è fortissima, la musica ti porta nel suo tempo. E quindi io penso che questo film sarà visto dai genitori e dai figli. I genitori perché magari sono stati coevi di Lucio Dalla, e i figli perché, come nel tuo caso, i genitori gli hanno fatto sentire la musica di Lucio Dalla. E quindi, però ecco, tu hai visto nel concerto, sembra musica di oggi, sembra musica che tu potresti andare a sentire in un concerto in un palazzo dello sport, però viene da 36 anni fa, 37 anzi. Infatti, nonostante tutto questo tempo, lei stesso oggi sottolineava la modernità di Lucio Dalla, soprattutto dopo anche averlo sentito nel film della Cortellesi, grande successo al botteghino in questo periodo. Eh, perché secondo lei è ancora così moderno, quindi? Perché aveva dentro di sé un tale livello di inventività, di fantasia, di cultura, di profondità, di giocosità, di allegria e al tempo stesso di malinconia intesa nel senso letterariamente più bello, che l'impasto di tutto questo è irresistibile. Poter sentire Anna e Marco, poter sentire Balla Balla Ballerino, Futura, l'anno che verrà, Cara, insomma, uno dopo l'altro sfilano dei capolavori che tutti conoscono, le cui parole tutti ricordano, salvo Lucio che qualcuna se ne scordava nell'esecuzione. Però viene voglia di cantare, io sarò contento se nei cinema si canterà. E musicalmente parlando, lei quando lo ha conosciuto Lucio Dalla? Musicalmente l'ho conosciuto appena è uscito, quindi metà fine anni 60, personalmente alla metà degli anni 70. E lo so che questa è una domanda difficile, ma qual è il suo pezzo preferito di Lucio Dalla, se ne ha uno, ovviamente? Penso, sì, mi piacciono, veramente mi piace molto, Lucio tutto, mi piace. Se devo sceglierne uno, Cara, Cara per me è il suo pezzo più bello. E, un'ultima domanda, adesso che il lavoro è finito, è pronto per arrivare al cinema, lei oggi lo ha visto, l'ha rivisto, quali sono le sensazioni che ha provato? La curiosità di vedere come verrà accolto, perché, perché si fanno le cose per gli altri, non per se stessi. Lucio faceva la musica per gli altri. Ci sono anche quelli che fanno la musica, il cinema, la letteratura per se stessi, magari per sentirsi fare i complimenti da quattro amici al bar. E invece le cose si fanno per gli altri. E quindi la principale curiosità è vedere come verrà accolto. Va bene, grazie Grazie, mille. grazie a te.